vuoi anche un po' di silenzio quindi Maria Rosario anche mi chiede un po' di silenzio altrimenti non ne facciamo dire più soprattutto chi già ha letto la sua pesia ascolti anche quelli di altri poesia sull'infinamento natura di inquinamento coloratissimi fiori e alberi con frutti migliori prati verdi qua e là e questa è la natura che torna a vista la natura infatti è così bella che guardando in cielo assomiglia ad una stella ma purtroppo a me dispiace quando vedo l'immondizia per le strade che per le strade giace e questa situazione proprio a me piace ora Napoli è un esempio vero e che le cose cambiano in fretta però in pericolo ci sono anche tutti gli animali della terra e perciò l'uomo deve fare qualcosa per combattere questa guerra di infatti per difendere al meglio la natura dall'infinamento che ormai da anni dura bisogna differenziare la nostra spazzatura vetro, plastica, lattine, carte e catture questi materiali da mettere in ogni diverso bidone è davvero la vita giusta da seguire per aiutare la natura e il nostro amico bravo